Quindi io dovrei avere anche il coraggio di andarci a parlare con questa persona. Quella volta in cui ho provato a fare una foto a uno e mi ci ha mannato. Che rimpianto, avrei troppo voluto prendere nella foto anche quei pantaloni lì. Ciao a tutti, io sono ShootyTNC e benvenuti in un nuovo video. Avete presente quei TikTok in cui i fotografi vanno a domandare agli sconosciuti di poter scattare loro un ritratto e magari con una bodycam riprendono il processo? Ecco, quella roba lì è mega difficile, ma è anche spettacolarmente bella. È normale che sia una cosa super difficile perché se ci pensiamo, la sfera pubblica, l'esterno, è sempre visto un po' come un intruso nella dimensione più importante che ciascun individuo ha, che è quella privata. E immagino che se qualcuno a buffo in una vostra giornata tipo per strada vi puntasse addosso alla macchina fotografica e scattasse, non per forza le cose andrebbero bene, giusto? Magari qualcuno la potrebbe prendere bene, magari qualcuno la potrebbe prendere male. Però c'è qualcosa in questa dinamica di scattare degli sconosciuti, provare a immortalare una persona che ci ha comunicato semplicemente da un istinto, un qualcosa di bello, e è difficilissimo farlo. Come si fa, visto che è così difficile scattare delle foto agli sconosciuti? È questione di allenamento e pratica, come gran parte delle cose nella vita. Io ho iniziato quando ero all'università, il che vuol dire parecchi anni fa purtroppo. Avevo deciso di portare sempre con me la mia vecchia Nikon D3100, la mia prima gloria digitale, perché avevo deciso di allenare il mio occhio non solo a fotografare quello che era palesemente bello, quello che troveremmo tutti quanti bello, ma anche quello che magari non è canonico, a cui non ero abituato. Ed è stato un allenamento super utile, che dapprima mi ha fatto cogliere tantissimi piccoli spunti e poi mi ha lentamente portato a voler fotografare le persone. E infatti ho un sacco di foto del mio periodo universitario in cui in metro, in giro, alla fermata del bus, veramente ovunque io scattavo le persone e poteva andare bene oppure male. Se andava bene, tutto a posto, non se ne accorgevano nella maggior parte dei casi. Se invece andava male, si poteva andare dal vaffanculo, oppure se andava proprio male, diciamo che se sai correre veloce è molto meglio. Tipo una volta mi è capitato in metro di scattare una foto alla ragazza, di postarla su Facebook. Questa persona conosceva una mia amica e ha commentato sotto la fotografia minacciandomi di utilizzare la legge sulla privacy. Ora, sebbene questa persona avesse ragione, non ho potuto fare a meno di pensare che fosse un pochetto troppo rigida come cosa, però a ben vedere aveva perfettamente ragione, quindi ho eliminato la foto e non l'ho più caricata da nessuna parte, infatti non ve la mostrerò neanche per rispetto alla sua volontà. Oppure un altro episodio che mi viene in mente, che è ancora prima di questo qua che vi ho appena detto, a Piazza della Repubblica a Roma, vicino al Teatro dell'Opera, c'è una via che conduce a Piazzale dei 500 piena di bancarelle di venditori di libri usati, di vestiti usati, insomma una sorta di mercatino ambulante, e c'era uno dei proprietari di uno di questi banchetti che a un certo punto prende la sua chitarra, esce fuori, si mette sullo sgabello e inizia a strimpellare, e io lo vedo, prendo la macchina fotografica e scatto. Non vi riporto esattamente lo scambio in francese che ci siamo dedicati dopo che lui si è accorto che gli stavo scattando questa fotografia. È un altro esempio di come alle volte può andare diversamente da come si immagina. Chiaramente quello che vediamo sui social sono le volte che vanno bene, ovviamente nessuno posterebbe mai quella volta in cui ho provato a fare una foto a uno e mi ci ha mannato. Però io ho trovato che, per quanto mi riguarda, chiedere è la chiave di volta. Ora, questo comporta varie cose, la prima delle quali è: quindi io dovrei avere anche il coraggio di andarci a parlare con questa persona? Sì, secondo me sì, perché innanzitutto si mette la persona davanti alla possibilità di dire di no, e se dice di no, ci dovete stare, lo accettate e a posto così e proseguite. E la seconda è che se chiacchierate con una persona, magari quest'ultima poi vi racconta qualcosa di sé e quindi si apre la porta a una conversazione molto interessante che può arricchire addirittura di più lo scatto che state andando a fare. Ovviamente questo preclude tutta la bellezza di quegli scatti di street photography in cui il bello è cogliere il momento, però io ho deciso che per me va bene così, un po' perché la street non è il mio genere e un po' perché preferisco mettere la persona davanti alla scelta e dare una possibilità consapevole alla stessa di poter dire no, guarda, preferisco di no, ti ringrazio. E quindi la chiave, oltre al chiedere, è andare gentilmente a parlare con la persona. Ad esempio, quello che io faccio è: vedo una persona che mi interessa a livello fotografico, vado a parlarci e sostanzialmente le dico: ciao, sono Lorenzo, sono un fotografo, ho notato questo dettaglio di te che mi piace, oppure mi colpisce questa cosa qui, ti spiacerebbe se facessi una fotografia? Puoi dirmi di no, io non ho l'abitudine di forzare, se tu non vuoi che io riscatti questa foto, io vado avanti, ti ringrazio e ti auguro una buona giornata. Perché è importante questo mappazzone iniziale che io dico? Perché si rispettano le persone, dando loro la possibilità di scegliere se voler fare quella foto oppure non volerla fare. E poi perché ci si mostra gentili, non si cerca di pretendere nulla. In realtà c'è molto altro da sdoganare, ed
nel senso che comunque bisogna avere il coraggio di andare a parlare con quella persona, e mi rendo conto che non è una cosa assolutamente facile né che appartiene a tutti. Io stesso all'inizio ho fatto tantissima difficoltà, però anche guardando dei video online di fotografi che mi piacevano, che facevano questa cosa, è vero quel che dicono: più lo fai, più acquisisci self-confidence, più acquisisci... non mi vengono più i termini in italiano. Questo è il 2023, io non riesco più a parlare in italiano, solo in inglese. Più si acquisisce sicurezza nei propri mezzi e più sembrerà facile mostrarsi spigliato e gentile agli altri, tranquillizzandoli a loro volta. In questo modo ho scattato ad esempio le foto a Mario, che era un motociclista che ho incontrato con i miei amici in montagna a Campo Imperatore. E ragazzi, che personaggio era? Sono andato lì e gli ho detto: ciao, scusami, ti vorrei fare una fotografia perché sei pazzesco, mi piace tantissimo e dimmi se ti va. Se non ti va, appunto, non te la faccio. E lui mi ha detto: una foto a me, l'ho proprio buttata sta pellicola, mi ha detto. E quindi è diventato anche un modo simpatico per chiacchierare. Oppure la foto al signor Francesco, che è una persona che ho fermato per strada perché mi piaceva il colore della sua giacca, e gliel'ho detto e lui mi ha detto che quella giacca era appartenuta al figlio che era mancato poco tempo prima, e mi ha raccontato essere il fondatore del primo centro anziani d'Italia, ed è stato veramente molto molto divertente chiacchierare con questa persona, scoprirne un pochino di storia. Oppure mi viene in mente ancora di Elvira, quella mattina che prima di attaccare al lavoro l'ho vista sulla panchina e ho pensato: perché non posso domandarle di fare una foto? E ho scoperto che questa signora non solo era super vivace e super simpatica, ma aveva 90 anni e li portava veramente, come se ne avesse 50. Sono rimasto completamente estasiato. Ma la gentilezza non mi ha sempre portato ad avere una risposta positiva. Ci sono stati molti casi in cui ho incassato dei rifiuti, ma l'importante è stato sempre pensare che chiaramente io ho fatto il massimo per mettere quella persona a proprio agio, dandole la possibilità di scegliere se farsi scattare o meno. È diverso dal improvvisare uno scatto piantando l'obiettivo in faccia a una persona, a mio parere. Mi ricordo ancora di quella volta che ero a Londra ed ero sull'autobus e stavo scattando un mio amico, e poi ho trovato questa coppia di signori che era estremamente interessanti e ho iniziato a scattare loro. Loro sono scesi dall'autobus super incazzati con me e mi hanno sotterrato di insulti. Mi hanno parlato in un britannico posh incredibile che io adoro e stavo sbavando, però mi hanno sempre sotterrato di insulti, Quindi diciamo che la differenza è netta fra un domandare cortesemente e un provare la fortuna. Dipende da che cosa cercate. Mi sono domandato molto spesso però se questa premessa che io faccio sia un qualcosa che deriva da un retaggio italiano. Credo che non sia neanche per voi una cosa nuova pensare al popolo italiano come un po' sospettoso, no? Un po' sempre sul chi vive, sul chi va là. Ho avuto modo di parlare con colleghi e amici che mi hanno detto che anche per loro è molto complesso scattare foto alle persone in Italia. 2 anni fa io sono andato a Parigi con Silvia, è una bomba, se non ci siete mai stati, cioè io sono rimasto estasiato ad ogni angolo di città che sono riuscito a visitare nel poco tempo in cui siamo stati lì. Però le persone, ragazzi, mamma mia, anche vivendo a Roma, che è una delle città, se non la città più bella del mondo, in cui c'è molta varietà, tantissimi turisti, dopo un po' ci fai l'occhio. Se esci al di fuori del tuo paese e trovi un altro tipo di varietà, è tanta roba. E quindi mi sono lanciato subito, ho provato a scattare alle persone anche lì. Quindi ho preso la mia bella premessa, l'ho iniziata a dire, e le persone mi bloccavano a metà della premessa stessa. Non appena gli domandavo: sarebbe possibile scattarti una foto perché? Non serviva altro, mi dicevano yeah sure, oppure oui, se provo a parlare un pochino in francese. E io sono rimasto a bocca aperta, perché in un pomeriggio solo io ho fatto fuori 2 Portra 400 e la facilità con cui io riuscivo a interagire con le persone è un qualcosa che ancora oggi non ho ritrovato allo stesso modo in Italia. Per esempio, alcune delle foto che ho scattato a Parigi che mi sono rimaste più nel cuore sono quelle a Hailey e Taylor, che sono 2 sorelle americane che lavorano a Disneyland Paris, e quella a Byron, che è un altro statunitense che però vive e lavora a Parigi. E in entrambi i casi delle 2 sorelle e di Byron ho trovato una tranquillità nel provare a dire loro: ehi ciao, scusate, so che non mi conoscete ma vorrei scattarvi, che in Italia non ho trovato. È stato bellissimo perché è stato facilissimo iniziare a parlare, a conversare. Tra l'altro ho scoperto che Byron
parlava qualcosa di italiano, ha vissuto a Roma e ha iniziato a chiacchierare con me, mi ha detto quando vengo a Roma ti passo a trovare, ci prendiamo una birra, una roba di una bellezza incredibile con una facilità che in Italia non c'era. E parentesi, il look di Byron, vogliamo parlarne? Ho detto a Silvia, amo, fermati, questa persona ha dei pantaloni pazzeschi, devo scattarla. E poi chiaramente perché ero nervoso, era l'ultima del rullino, gli ho scattato una foto non a piano americano ma fino alla cintola e quindi i pantaloni non si vedono. Che rimpianto, avrei troppo voluto prendere nella foto anche quei pantaloni lì. Così come con Byron era stato facile chiacchierare, anche con Hailey e Taylor lo era stato. Ci hanno raccontato di loro, del fatto che venissero dall'America e che stessero lì a lavorare insieme a Disneyland Paris come performer. Quindi praticamente si vestivano come le principesse Disney e facevano gli spettacoli dei performer a Disneyland. Figata clamorosa. E voi mi direte, ok, ma stai parlando di 3 americani. E io vi dico anche che ho scattato Angèle e Omar, che sebbene magari un goccettino più sulle loro, in particolare Omar, si sono prestati molto più che volentieri, hanno chiacchierato con noi e hanno deciso di farsi scattare delle foto che sono bellissime secondo me, non per incensarmi di nuovo, ma perché è splendido conoscere le storie degli sconosciuti. Ecco appunto anche i ritratti di Angèle e Omar sono stati la testimonianza del fatto che lì è stato proprio semplice iniziare a parlare con le persone per scattarle. Però ho incassato qualche no anche lì e la diffidenza di alcune persone mi ha fatto pensare che alla fine della fiera non sia un atteggiamento italiano, dipende da tutta una serie di fattori che io non posso conoscere andando ad approcciare uno sconosciuto. Il suo background, la sua storia personale, le sue difficoltà, le sue peculiarità come persona, insomma troppo per poter tirare una generalizzazione così netta come è una cosa solo italiana perché siamo un popolo dei diffidenti. Io non so se è così. Quello che voglio dire alla fine di questo video è che se mai dovesse venirvi voglia di scattare uno sconosciuto perché vi colpisce, perché avete quell'immagine in mente, domandateglielo. Al massimo vi dice di no, ma se vi dice di sì avrete quella foto e magari vi spiega anche un pochino di chi sono loro, vi racconta un po' della propria storia. E guardate che è tanta roba, è veramente tanta roba. E non lasciatevi spaventare dal fatto che magari siete un po' titubanti, avete un po' di tremarella, avete un po' di ansia. Le prime volte è sempre così. Più fate, più sarete sciolti e più riuscirete a fare altri ritratti di questo tipo. Quindi provate. Siamo giunti alla fine anche di questo video. Io come al solito vi ringrazio per averlo guardato fino a qui e mi piacerebbe che nei commenti mi diceste se vi è piaciuto questo video, se vi piacciono le fotografie che ho scattato e se avete mai provato a scattare degli sconosciuti. Insomma, raccontatevi un po' la vostra esperienza, se vi piacerebbe farlo, se l'avete già fatto, come è stato. Sono super curioso e voglio che ne parliamo un pochino perché secondo me è una figata assurda. Iscrivetevi al canale, mi raccomando, ricordatevi la campanella perché in questo modo riuscirete a capire quando pubblico nuovi video, sarete sempre aggiornati con i contenuti di questo canale. Condividetelo con amici, parenti, sconosciuti con cui fate le fotografie, insomma con chi vi pare. Io vi ringrazio e vi do appuntamento al prossimo video. Un saluto da Lorenzo.